Vuoi fare una sfida rap? A me? Vai, vai prima lui perché dopo si mette a piangere poi dalla mamma. Ah, tu contro lui? E vai, faccio il giudice. Vuole fare una sfida rap con me? Vai, variamone pochi, Non ti conviene. Intanto per iniziare dico buongiorno a tutti, tutti belli, tutti brutti. Tu sei uno dei brutti, io in faccia ti faccio i rutti. Questo è vecchia, non mi venire a dire queste cose da me, perché se no ti mando da Pellè. Ma pellete nei sord, fai un piacere così. Sai, c'eri anche tu quando quel giorno dal terrazzo tua madre mi stava ciucciando il cazzo. Cioè, la mamma stava e non diceva niente. Io sono diventato pazzo. Azza tu. E izz che va a dicere che si va a assistere a sta scena che la mamma faceva. Mi sono pure buttato dal palazzo. E beh, ditta da Coppo Palazzo in morto. E chi si? Spider-Man. A me mi hanno detto che tua madre è vecchia cicciona, Vai. quindi assomiglia a tua nonna. È logico che ci somiglia. Quindi su mamma e figlia. Non vuoi dire di no, perché questa è un fatto così, quindi vai a fare venerdì. Sai, mia madre è vecchia cicciona, ma intanto la tua è una cogliona. Buona. Mia mamma sarà vecchia e cogliona, ma però non sarà mai come la tua, brutta e puzzolente, quindi assomiglia una Pezzente. scadente. Magari una busta di latte. Oh, tua madre sarà brutta e puzzolente. Sai, tu invece sei un perdente. Buona. Io sarò pure un perdente, mi hanno detto che sei una brava persona, per me sei una brutta persona, quindi assomiglia a tua nonna. Ah, è dallo questo fatto la nonna. Ma è logico che ci somiglia, che lo so, la stessa famiglia. A pa' botti parlare la nonna mi fatto un'infamma, mo magna proprio. Intanto tua mamma sta tutto il giorno con una vecchietta. Si ficca in culo pure la forchetta. Si ficcherà pure la forchetta. Ha fatto passare la fame, mo. A te, tua mamma la metto pecorina e gli faccio e gli metto pure non mi ricordo, vai. Tu hai detto che mia sorella sta per strada, No, nulla hit. ma infatti mia sorella veste Prada. Vestirà pure Prato, l'ho visto qui in giro che aspettava i clienti, quindi per fargli un bocchino. Che cazzo guardi? Ma tu guarda perché non stai facendo una rima. Tua madre invece fa bocchini a tutti i cittadini, algerini, marocchini e pure un po' di tunisini. Buona. Tua mamma scopa i marocchini che c'hanno tutti quanti i cazzi piccolini. Ma chi dai a te? Casomai dei cinesi si dice che tengono cicinello. Forse è più grosso il mio, ma non si saprà mai perché ce l'ho più lungo di tua sorella. Ma è ovvio che la sornuta tiene. Ma che è un trans? Tua madre sta a pecorella, invece mia sorella non si ficca mai in culo la rastrella. E ci mancasse che si metteva la rastrella in culo. Ma lei non la ricoverà. Chi già che la mamma che si mette la forchetta che non sa come fa. Io mi fumo le canne, marijuana, tutto per me va bene. Vabbè che se l'avete capito. Ma per te non va bene un cazzo, quindi ciuccia il suo cazzo. Oh, mo te runga una furchettata in capo. Sai, io ho il cazzo gigante, come quello di un elefante. Ehi. Tu invece hai il cazzo piccolino, come quello di un marocchino. Azza, ma vi siete fissati con questo fatto che i marocchini tengono piccirillo? Se non sai, gli elefanti hanno il cazzo piccolo. Yeah. La mangia, oh. È meno male. Invece i marocchini hanno quelli grossi. Ma prima che tenevano piccirillo, ma lo tengono rosso. Ma tu lo decidi o no? Forse tu l'avrai visti perché l'hai preso in culo eppure pure sul buco del culo. Ma è la stessa cosa. Oh, sai, io ho il cazzo grosso, tu ce l'hai piccolino. Devi andare pure da tua madre a farti imparare. Quando non sai rimare, vieni da me che ti do lezioni a scopare. Tua mamma l'ho vista in strada, ha caricato dentro un negro, se l'ha scopata e dopo l'hanno mandata, l'hanno fatta cagata.
Comunque tua mamma mi hanno detto che lavora qui in giro, quindi facciamogli un passeggino, almeno non cammina e lo prende pure A pecorina. sulla pistellina. No, ma che resta la pisellina? A questo punto è meglio che mi cavoli a Fedez e a Marrakesh.